Ciao a tutti, siamo a Milano, io sono Cinzia De Lauri. Io sono Sara Nicolosi e insieme abbiamo fondato questo ristorante di nome Al Tatto. Nel 2019 abbiamo aperto il bistrò nel quartiere di Greco e ora nel 2025 abbiamo aperto il ristorante invece in zona Barona, quindi ci siamo trasferiti da una parte all'altra di Milano portando comunque il nostro progetto e la nostra visione di cucina vegetale. Al Tatto cerca di ridefinire un po' quelli che sono i confini della cucina vegetale, adoperando spesso tecniche classiche, proponendo agli ospiti una cucina di stagione fatta di prodotti locali, alcuni autoprodotti, altri invece prodotti da dei farmer con cui abbiamo relazione molto stretta, con l'idea un po' di riqualificare il pensiero che sta dietro a questa cucina, con l'idea di nobilitare la cucina vegetale che spesso è considerata una cucina di privazione. Al Tatto come ristorante sviluppa 2 percorsi degustazione, abbiamo anche dei piatti signature. I piatti signature sono dei piatti che non hanno stagione, che grazie alle tecniche di conservazione come affumicatura e essiccatura, come il sottaceto, la conserva in salamoia o fermentazione, ci permette di avere un prodotto raccolto e poi conservato tutto l'anno. L'idea è appunto di proporre qualcosa e conservare qualcosa che in quell'attimo ci viene proposto e che però magari non andiamo a consumare interamente nel mese in cui è reperibile. Uno di questi piatti firma che non segue la stagionalità è proprio il risotto che andiamo a proporre oggi, quindi un risotto alla zucca realizzato grazie alla conservazione e essiccazione della zucca nel suo periodo autunnale. Oggi in particolare proponiamo 2 risotti, quindi il risotto classico e quello invece reinterpretato dal tatto attraverso la conservazione. Al Tatto è presente in entrambi i libri di Italia Squisita. In Riso all'italiana abbiamo portato un risotto giallo nella sua versione vegana. Mentre in vegetali abbiamo presentato la nostra lasagnetta al pesto e noci. Caterina Perazzi, la nostra sous chef, andrà a preparare la versione classica del risotto alla zucca. Inizierà con la semplice pulizia, quindi andrà a togliere quelli che sono i semi all'interno, che in genere poi andiamo a essiccare ed adoperiamo per fare una tahina. La zucca verrà cotta dentro la carta stagnola con delle aromatiche, in questo caso abbiamo del rosmarino, dell'aglio e dello zenzero, e messe in forno per una lunga cottura. La zucca andrà in forno a cottura quindi alta a 180 gradi per un'ora, in modo tale che concentri tutti i gusti e sapori sia proprio della zucca stessa che degli aromi che abbiamo messo all'interno. La zucca già di per sé, dopo questa cottura, ha all'interno i succhi necessari a creare una crema molto liscia e morbida, però appunto, come diceva Cinzia, ricca di sapore. Da questa zucca tireremo fuori la polpa e andremo a frullarla creando una purea.
Abbiamo preferito utilizzare questa tecnica di cottura rispetto alla bollitura proprio per creare questa crema consistente che poi andremo ad aggiungere in manteca al risotto. Adesso Kate andrà a tostare il risotto. Qui ad Altatto adoperiamo una tecnica sempre uguale, usiamo riso Carnaroli riserva San Massimo, lo tostiamo dentro un goccio d'olio di semi che tiene comunque un punto di fumo molto alto, quindi questo ci permette di tostarlo alla perfezione, e aggiungiamo subito sale, che non è una cosa che fanno tutti, a noi piace perché vogliamo che proprio all'interno del chicco la sapidità sia la stessa della crema che poi avvolgerà il risotto. Non utilizziamo il brodo per andare a sfumare e a cuocere, ma utilizziamo sempre l'acqua. Utilizziamo l'acqua perché vogliamo poi caratterizzare il risotto con la zucca in questo caso, oppure altri ingredienti che decidiamo di mettere in seguito. Dopo 12 minuti è il momento di aggiungere la purea e terminare la cottura del risotto per altri 3 minuti. Terminata la cottura, usciamo dal fuoco. Lasciamo qualche secondo di tempo al riso per aggiungere poi una manteca classica a base di burro, parmigiano, con una punta di aceto e agave che danno al risotto due caratteristiche, un po' di dolcezza e un po' di acidità, e questo insomma chiama i bocconi, rende meno pesante il riso in sé. L'impiattamento è classico, andiamo quindi a impiattare su un piatto piano. E chiudiamo con un po' di polvere di salvia e salvia fritta. Come avete visto, si tratta di un piatto molto semplice, di facile realizzazione anche a casa. Ora ci spostiamo in cucina e vi facciamo vedere la nostra idea di risotto alla zucca. Sto tagliando la zucca, semplicemente vado a farla a fette senza neanche toglierne la buccia. Per noi non è uno scarto in questo caso, e così vado a passarla a cinzia per l'affumicatura. Quindi diamo fuoco a truccioli di melo e paglia e poi li inseriamo in pentola. Aspettiamo che si spenga il fuoco e diamo via l'affumicatura. Questo processo di affumicatura durerà un'oretta. Per poi passare in forno a 180 gradi per un'ora, così da caramellarla. Gli diamo poi 100 gradi per un'ora circa per iniziare a disidratarla, per poi metterla in camera di essiccatura a 70 gradi per 3 giorni in maniera da togliere ogni parte liquida e permettere comunque alla zucca di conservarsi molto a lungo senza mai rovinarsi in termini proprio organolettici.
Per noi l'essiccazione è una tecnica fondamentale, la usiamo tantissimo, per dire adesso in menù abbiamo 5 polveri diverse di ingredienti perché è la concentrazione assoluta del gusto e ci permette appunto di dare a chiusura al piatto spesso una nota molto potente. Naturalmente a questo si aggiunge il fatto di riuscire a essiccare il prodotto nel suo momento migliore, quindi andarlo a conservare concentrando il sapore proprio nel suo apice e quindi poterlo utilizzare poi per più tempo ma con il sapore concentrato. Dopo 2 giorni di essiccazione la zucca appare così, molto solida. Le parti più piccole le utilizzeremo per il brodo. Mentre queste parti le andremo a grattugiare sul risotto stesso, quindi la zucca non comparirà come prodotto fresco, ma solo nella sua parte disidratata ed essiccata ed avrà un gusto completamente diverso rispetto alla purea classica che si mette nel risotto alla zucca. Per tirarne fuori il gusto al massimo partiamo quindi con un'acqua fredda. I 70 gradi sono la temperatura in cui c'è un'estrazione maggiore. Qui sono passati solo 5 minuti ma il brodo sta già prendendo un colore molto bruno fino a che dopo un'ora arriverà ad avere questo colore molto scuro. In questo caso abbiamo filtrato il brodo ma senza passarlo a una maglia troppo fine perché vogliamo che sia leggermente comunque ancora fibroso, che contenga ancora un pochino della zucca. Il brodo che abbiamo ottenuto lo utilizzeremo sia per bagnare il risotto durante tutta la cottura che per ridurlo e creare una glassa come questa che andremo a mettere sopra sul riso una volta impiattato. Allora andiamo a mettere un po' di olio in pentola e poi tostiamo il riso. Lo saliamo, quindi facciamo una tostatura con olio di semi e sale. Per i nostri risotti usiamo sempre Carnaroli classico perché tiene la cottura diversamente, ha diciamo un rilascio di amidi differente, quindi sin da proprio la nostra nascita non abbiamo mai fatto risotti che non fossero preparati con questo tipo di riso. Allora andiamo a bagnare con il nostro brodo e vediamo già il riso che inizia ad assorbire questo color bronzo. Infatti poi il risotto rispetto al risotto alla zucca classico con la purea bella arancione risulterà un po' più scuro. L'idea di bagnarlo con questo brodo dona proprio al chicco il gusto della zucca anche all'interno, quindi rispetto a un risotto classico in cui spesso la zucca viene aggiunta dopo perché sia cremosa, qui invece grazie alla trasformazione della zucca in un prodotto liquido possiamo comunque aggiungerla fin dal primo minuto di cottura. E il Carnaroli va fatto bollire lentamente, così come vedete in pentola, così che una cottura sia assolutamente uniforme senza però attaccare. Siamo più o meno a metà cottura, vediamo che l'amido inizia già a creare una bella crema, andremo avanti a cuocere fino al completamento di circa 15 minuti. Spegniamo il fuoco e andiamo a mantecare con burro, parmigiano e utilizziamo aceto di mele della Valtellina e uno sciroppo di agave. Abbiamo finito di mantecare e passo all'impiattamento. Alla base del peperoncino fermentato con del bergamotto. Quindi aggiungiamo piccante e acido per contrastare la rotondità e la fumicatura che ha preso la zucca. E per terminare aggiungiamo la riduzione di zucca e la zucca essiccata e grattata semplicemente.
Questo è il risotto alla zucca preparato dal Tatto. Un risotto alla zucca che grazie alla conservazione va oltre la stagionalità. Oggi abbiamo aperto le porte di Al Tatto a Italia Squisita per far vedere la versione classica del risotto alla zucca e la nostra idea invece. Speriamo che il nostro approccio alla cucina vegetale possa essere stato di ispirazione per voi e possiate cogliere qualche spunto dal nostro modo di cucinare. Vi aspettiamo presto a Milano. Ciao! Ciao!